Musica Ma sì, forse hai ragione Dezzano. Io sono buono solo a dare la caccia ai prosciutti. Guarda qua, non riesco neanche a trovare parcheggio in questa cazzo di città. Sì, suona, suona, sono in mezzo alle gambe tua sorella che c'è traffico. Città di merda, vita di merda, mestiere di merda. Ma perché mi metto sempre nei casini? Dov'è che sbaglio, porca puttana di una vacca troia? Forse sarebbe meglio che smettessi di fare il poliziotto. Sì, e poi che cosa faccio? So fare solo questo. Mi piace solo questo. Coraggio, fatti ammazzare. Ma vaffanculo, sono solo chiacchiere distintivo. Domani denuncio che mi hanno furtuto la pistola e quello che succede, succede. Proprio sotto casa. Vuoi vedere che un po' di fortuna comincia a girare anche per me? Minchia. Durante la pistola. Grazie.